La natura è il nostro mondo. Unisciti a noi per difenderla. Entra alla Lipo. È il modo più semplice per dimostrare il tuo amore per la natura. Salvare gli uccelli e la biodiversità con le oasi. Promuovere un'agricoltura sana. Contrastare la caccia selvaggia. Educare giovani e adulti al rispetto della vita. La Lipo, dal 1965, protegge gli animali e l'ambiente. Diventa socio Lipo Onlus. La natura è il nostro mondo. La natura è il nostro mondo.